Sicilia, Sicilia, canta la pasturedda, Sicilia, Sicilia, io cala fontanedda, l'ario su l'inghino, l'arma di poesia, Sicilia, Sicilia, tu sei la patria mia... Basta così, giù il sipario. Non me la sento stasera, si chiude. Mi rimborso il biglietto. Lasciamo Guerrino per un bel po' a sbrogliarsela con le tenebre sul ciglione dell'abisso. Gli farà bene vegliare anche lui in questa notte d'ulivi della Sicilia. Sicilia santa, Sicilia carugna, Sicilia giuda, Sicilia Cristo. Battuta, sputata, inchiodata, palme e piedi a un muro del lucerdone. Fra siepi di sudari in fila e rose di sangue marcio e spine di soli e odori sull'asfalto. Di zolfo e cordite. Isola leonessa, isola iena, cosa di carne ed oro, settanta volte lebrosa. No, non verrà Guerrino a salvarla con la spada di latta a cavallo di macchia bruna. Nessun angelo trombettiere nel mezzogiorno del giudizio suonerà per la vostra Pasqua. Poveri paladini in borghese, poveri cadaveri eroi di cui non oso pronunziare il nome. Non vi vedremo mai più sorridere col telefono in una mano e una sigaretta nell'altra, spettinati, baffuti, ciarlieri. Nessuna mano solleverà la pietra dei vostri sepolcri. Nessuna schioderà le bare dalle maniglie di bronzo, forse solo la tua, la tua, bambino. Applausi